Salve a tutti bro, io sono Bit64 e oggi siamo in un tutorial. Vi mostrerò una mia amica mi ha chiesto come hai fatto, una che si chiama The Best Fox 04 mi ha chiesto come si fa ad usare Lifebot per giocare in multiplayer su Minecraft. Beh, è molto semplice. Prima di tutto andate su Lifebot. Vi chiederà qua la password, il nome, l'username, tutto in inglese. Andate sul registro, mettete l'email, la password ed è tutto fatto. Voi uscite da Lifebot, per vi siete registrati. Poi se non avete un server tipo la Skywars, andate su Minecraft P7 List, lo scaricate su Play Store, prendete un server qualsiasi, prendo la quarta, la Skywars, ecco qua c'è l'indirizzo e la porta, e poi andate su Minecraft, già tengo, aspetta, ritorno tutto indietro se non capire niente, andate sul nuovo, la freccetta con la croce ed ecco qua l'indirizzo IP, il nome. Voi sul nome mettete un nome qualsiasi e sull'IP dovete mettere l'indirizzo. Ecco l'indirizzo che tenevo su. State con le pagine così, le pagine. Beh, c'è il server domain, la lista, l'indirizzo. Beh, lo scrivete qua, poi facete ogni volta così, poi fai così, perché se ve lo dimenticate di scriverlo, lo copiate e scrivete aggiungi. Tanto io lo gioco. Poi se l'avete già quel server vi chiederà già ce l'hai quel server. E poi altra cosa, quando vi siete registrati, avete messo l'indirizzo, andate sul server, mo dirà che non c'è la linea, ecco, questo, sì è questo, c'è questa scritta gialla, che significa che vi dovete mettere la password, vi dovete registrare. Poi entrate sul gioco e vi butterà via. Che forza pazzesca vi butta. Vi butta via perché non vi siete registrati. Voi vi siete registrati e per questo voi andate su qua, sui commenti, scrivete la password e poi andate su successivo. Poi uscite da Minecraft, vi siete registrati e vi farà entrare. Però io non mi sono registrato. E ragazzi, quando voi uscite dal server e poi lo rimettete, vi chiederà di nuovo di registrarvi. Poi vi registrate di nuovo e potete giocare. Poi uscite dal server, poi lo rimettete il server e vi chiederà di nuovo il registro. Quindi ragazzi, spero che vi sia essendo utile. Quindi ragazzi, io volevo chiedere pure una cosa. Voi qua c'è il nome, l'username su Lifebot. L'username che avete creato vi comparirà sul nome. Voi non dovete toglierlo. Se scrivete il vostro nome dirà che non vale quel nome, quindi non cancellate il nome che avete creato e vi farà entrare. Questo che vi volevo dire. Quindi ragazzi, io salterei di nuovo. Se il video vi è piaciuto lasciate un commento o mi piace, iscrivetevi al canale, lasciate un pollice in su e ciao, sto Bit64. Ciao ragazzi e al prossimo video. Ciao ragazzi.